Oggi è il 24 dicembre, la vigilia di Natale e io devo fare tre ore e mezza Dovevo farle su strada in realtà, però c'è un'umidità assurda, potete vederla anche dai miei occhiali E ho deciso di farle in mountain perché su strada faceva veramente troppo freddo E sinceramente mi faceva anche un po' paura l'asfalto così bagnato e umido Quindi ho preferito farle in mountain bike È talmente umido che sembra che stia piovendo, ma in realtà non sta piovendo E sono proprio bagnata l'aria, è una cosa assurda Alla fine vado a Moncuni, magari allungo un po', passo da Rivoli, gli faccio qualche crestino di là E poi vediamo come sono messo con il tempo trascorso e decido cosa fare Oggi ci sarà divertirsi, c'è ancora un po' di neve in giro, c'è tanto fango, io ho le gomme d'asciutto E quindi sarà bello tecnico, ma va bene così Anche perché ora la mountain la sudando poco, quindi va una parte bene dai E poi inizia il single track in discesa E davvero tanto che non lo faccio, per me sarà tipo un anno Non mi fa impazzire come sentiero Perché è tanto stretto, questo è nuovo Perché ci sono dei punti tanto stretti che passiamo la pena col manubrio Però vediamo com'è, tanto che non lo faccio Ma non basta un telescopico Che è successo? Non so che è successo il telescopico, ma se è bloccato Non sale più Cioè sale di tipo a 3 centimetri E poi devo tirarlo su a mano Spero che sia solo un po' bloccato dal fango E adesso continuo il giro così, è un po' una spazza Però giochiamo poi a casa Facciamo un po' di foglie Qua mi ricordo che una delle ultime volte che l'ho venuto Avevo tirato una spallata a quell'albero Se la trovo vi metto la clip Ed eccoci ai piedi del Moncuni Ora inizia la salita bella e propria Il pezzo più ripeto della salita Poi ieri ho fatto palestra E oggi ho le gambe stradure Ah sto telescopico, che peccolo non sale, che palle Ma dove ce nebbia? Sono in un mare di nebbia Grazie a tutti Dove è andato che non scendevo da qua? Oggi avevo tante radine Quindi attenzione Dove è andato che non scendevo da qua? Piccolino Piccolino Parca putta Si, ha battuto un po' il fianco Mi siedo un attimo Si, sembra tutto a posto Ma se, ma sono tanto sgonfio dietro Sono tanto Ha bucato Ero tanto E sono troppo sgonfio Non pensavo che sia C'è il fasto Questi altri signori davanti a me Anche loro hanno bucato E per fortuna che ho inquinzato da questi signori Che mi hanno aiutato a ripararla Che mi hanno dato una camera in aria Perché se no Io ero fregato Perché avevo solo un fast Che era mezzo scarico Non si è riuscito a fare niente E ora Anche oggi Buio E' freddo Di nuovo E vai Che spalle Le stagioni Non dovevo prenderno il buio Ah